Ehi, ben ritrovate, ben ritrovati, Tiranno Matto qui, anche oggi su Oblivion Remastered con una guida per voi, dritto al sodo. Ormai ho adottato il formato TLNG, troppo lungo non guardo, per rispetto nei confronti del vostro tempo vi presenterò tutte le informazioni all'inizio del video. Ricordatevi di controllare poi i timestamps se volete approfondire una delle varie sezioni più nel dettaglio, nel caso in cui la mia spiegazione concisa non avesse risposto a tutti i vostri dubbi. Oggi parliamo di tutte le creazioni arcane. La prima, alchimia, è direttamente dipendente dall'abilità omonima, quindi avrà 100 livelli e l'abilità guadagnerà esperienza ogni volta che metteremo insieme ingredienti alchemici utilizzando mortaio e pestello. Questo oggetto è l'unico fondamentale per avere accesso all'alchimia e il grande vantaggio è che possiamo aprire il nostro inventario dovunque ed utilizzare l'alchimia come quando ci pare, insomma, senza bisogno per esempio di affidarci a degli altari specifici, come nel caso delle seguenti due altre creazioni arcane, che possono essere disponibili in due luoghi specifici, o all'Università Arcana nella città imperiale, sbloccabili a metà della questline della Gilda dei Maghi, che io vi consiglio di fare inizialmente se siete alla vostra prima esperienza di Oblivion, e a Frostcrag Spire, la casa del plugin appositamente pensata per i maghi, alla modica cifra di tra i 4.000 e i 6.000 septim, a seconda di oratoria e commercio. Se avete dei problemi ad alzare queste abilità perché magari siete dei maghi, vi ho parlato di alchimia e con alchimia possiamo fare le cose più pazze possibili, fra cui anche fortificare gli altri attributi, eppure le abilità. Ad ogni modo, una volta che avrete a disposizione l'altare della stregoneria e l'altare dell'incantamento, potrete accedere relativamente alla creazione di magie e all'incantamento di oggetti in oggetti magici. L'apprendimento di magie è fondamentale per la creazione, perché se non conosciamo gli incantesimi non possiamo procedere a crearne di nuovi e, parimenti, se non conosciamo gli incantesimi non possiamo applicare i loro effetti a nessun oggetto magico. Non lasciatevi ingannare dunque, non è vero che incantamento e creazione di magie non hanno abilità relative. Tutte le scuole di magia sono relative a queste due creazioni arcane, perché ci servirà il livello necessario, di 25 in 25 fino al livello 100, per ottenere gli effetti di magie più potenti, e nella creazione stessa, pur avendo ad esempio una vulnerabilità al danno magico, per poterla lanciare al massimo del suo potenziale avremo bisogno di quella scuola massimizzata a livello 100. Nel caso di vulnerabilità alla magia si tratta della scuola di distruzione, forse la preferita dalla maggior parte dei giocatori arcani. Quando andremo a interagire con incantamento e creazione incantesimi, infatti, avremo a disposizione più opzioni. Nella maggior parte dei casi si tratta del tipo di distanza dell'incantesimo, sono stessi a tocco o a bersaglio, quindi un proiettile, la magnitudo, quindi il potere dell'effetto, l'area, quindi la zona che verrà poi colpita dall'effetto, e la durata, ovvero quanto questo effetto si ripete per quanti secondi. Per la creazione di magie dovremo guardare due numeri specifici. A sinistra il mana totale richiesto dall'incantesimo che stiamo creando all'interno della fascia di specializzazione, appunto in 25 e 25, dell'abilità scuola di magia, di cui l'incantesimo possiede gli effetti, quindi anche più scuole nel caso in cui ci fossero effetti di più scuole. E a destra il costo in oro per la creazione di tale incantesimo. L'incantamento degli oggetti invece si differenzia in tre modi dalla creazione delle magie. Primo, fondamentale, è che ci serviranno delle batterie, le gemme dell'anima. Possiamo intrappolare con l'incantesimo trappola dell'anima all'interno di specifiche gemme le anime di alcuni tipi di nemici. In alternativa potremmo creare delle gemme dell'anima nera che ci permetterebbero di raccogliere qualsiasi tipo di anima da qualsiasi bersaglio. La seconda differenza che ha incantamento rispetto alla creazione di incantesimi è la necessità di avere tutti gli effetti a tocco, ovviamente, quindi non possiamo mettere su di noi nessun effetto. Ma attenzione, qui entra in gioco la terza grande differenza. Le armi e le armature si comportano in due maniere differenti. Sulle armi possiamo accumulare più effetti, sulle armature no.
Però le armature hanno il vantaggio di non dover essere ricaricate con tali batterie, dette gemme dell'anima. Attenzione però, dovremo riparare con i martelli da riparazione e l'abilità armaiolo le armature e avremo bisogno di almeno 25 punti, dato che saranno considerate magiche. Anelli e amuleti non ricadono in questa categoria. Cos'è importante sapere di tutte e tre le creazioni arcane? In conclusione, l'ordine degli effetti è fondamentale. Ogni ingrediente ha 4 effetti, potremo sbloccarli tutti quanti mentre alzeremo il nostro livello, il nostro rango di 25 in 25, ma fondamentale l'ordine in cui noi combiniamo 2 effetti insieme, soprattutto a livello 100, quando avremo la possibilità di creare una pozione direttamente con un solo singolo ingrediente, verrà sempre considerato il primo, e tale metodologia si applica anche agli incantesimi e gli incantamenti, motivo per cui ci sono degli ordini specifici con cui andremo a codificare i nostri effetti magici, partendo dal danno, arrivando alle vulnerabilità. Queste sono riassunte le fondamenta delle creazioni arcane su Oblivion Remastered. Se avete apprezzato il mio tentativo di rispettare il vostro tempo e l'utilità stessa della compressione in una sintesi di tutte queste informazioni complesse, che spero di aver illustrato in modo digeribile, io vi chiederei solo la gentilezza di lasciare un mi piace, un commento, giusto per darmi una mano e spingere un pochino l'algoritmo. Mi auguro davvero di aver rispettato il vostro tempo con questa sintesi del TLNG. Ora mi addentrerò nei dettagli e in esempi delle 3 arcane creazioni, partendo dall'alchimia. Come vi avevo anticipato, mortaio e pestello sono l'unico oggetto necessario per creare una pozione, però poi avremo anche la storta, l'alambicco e il calcinatore. La storta aumenta magnitudo e durata degli effetti positivi, l'alambicco riduce la magnitudo e la durata degli effetti negativi e il calcinatore aumenta la magnitudo e la durata di tutti quanti gli effetti. Ora, sono divisi per rango anch'essi: novizio, apprendista, specialista, esperto e maestro. Il maestro inizierà a droppare solo a livelli alti nei dungeon e non potrà mai essere trovato da un venditore. Ogni rango aumenta parecchio il moltiplicatore di qualità. Nella schermata di alchimia avremo a disposizione anche i filtri per non molto comodamente, ma quasi, andare a cercare tutti gli effetti presenti nella nostra saccoccia di ingredienti. A seconda del nostro rango vedremo 1, 2, 3 o 4 effetti. Combinare tali effetti potrebbe risultare a volte scomodo, perché magari è di nostro interesse avere una specifica caratteristica nella pozione, ma gli elementi che abbiamo a disposizione, che abbiamo raccolto fino adesso e comprato, avranno magari anche degli effetti collaterali. Grazie ai nostri strumentopoli citati prima, possiamo aumentare e calare tutti gli effetti a seconda del tipo di pozione che vogliamo creare, che sia benefica o velenosa. Il mio consiglio nella creazione è cercare sempre di svuotare i filtri una volta utilizzati e cambiare gli ingredienti spesso, magari anche creare delle piccole varianti di pozioni, pur mantenendo l'elemento focale, obiettivo della nostra creazione all'interno della ricetta. A volte possiamo trovare nel gioco anche delle ricette scritte, non per forza sono ottimizzate. Come ho specificato anche nel riassunto di prima, alchimia è lo strumento definitivo per qualsiasi classe. Se come me non amate i glitch per rompere il gioco ma volete trovare vie più legittime per farlo, alchimia è perfetta. Già nell'Oblivion originale c'era qualche piccolo trucchetto per riuscire ad ottimizzare il consumo di pozioni, che al momento è cappato a 4. A livello 100 il cap nella remastered è diventato 8, con fino a 10 effetti diversi simultanei, dati solo da alchimia, senza contare tutti gli altri buff da oggetti ed incantesimi, il che ci potrebbe rendere veramente invincibili. Però vi voglio svelare un piccolo segreto che a volte funziona, a volte no, non ho ancora ben capito se lo hanno veramente patchato. Se voi create una pozione con un effetto negativo che dura un secondo, insieme a tutti gli effetti positivi che vi interessano, dopo aver bevuto le prime 4 pozioni, se il secondo passa potete ribere di nuovo queste pozioni e gli effetti staccano, perché il gioco, come nel 2006, dovrebbe leggere
l'effetto terminato sulla base dell'effetto negativo che se n'è andato. Io vi posso fare un esempio in chiusura sull'argomento alchimia di come ho creato la mia maggienza. Chi guarda la serie di Giammago magari si aspettava il piusco, ma il piusco è un po' un meme, un po' così per scherzare, una pozione per la piuma. La vera pozione devastante che ho creato è la maggienza, che fortifica intelligenza e magica, fondamentali per un mago che vuole creare degli incantesimi giganteschi e quindi che ha necessità di avere tantissima magica da consumare. L'alchimia è conclusa così. Passiamo adesso alla creazione di incantesimi e come vi avevo preannunciato è abbastanza importante ricordarsi di non commettere l'errore che a volte possono commettere anche i veterani come me, di confondere l'ordine corretto degli effetti di un incantesimo creato. Non è il caso specifico di Giammago in questo gameplay, perché Giammago usa più incantesimi che condividono l'effetto di vulnerabilità. Quindi l'unico vero problema magari è il costo dell'incantesimo più che l'ordine corretto, perché tanto ne uso più di uno. Ma se voleste mai in un vostro concetto di mago usare un solo tasto con una sola spell, ricordatevi assolutamente di mettere le vulnerabilità sotto, in fondo, alla fine della creazione di un incantesimo. Come vi ho spiegato nel TLNG, lo spaghetti code di Bethesda evidentemente ancora, nonostante gli sforzi dello studio parigino Virtuos, non funziona, è tutto ingarbugliato, è impazzito. Quindi quello che succede è che l'effetto viene applicato, ma non alla spell corrente. Avete capito? Quindi se è on top prima, viene applicato, ma non ai danni, perché viene conteggiato tutto come un'unica spell. Mentre, e qui arriva il bello, se mettete una durata di più di un secondo sul danno, viene applicato tutto il danno e la vulnerabilità si applica anche retroattivamente. Quindi quello che succede è che tirate il super schiaffone divino istantaneamente facendo tutto il danno se aggiungete vulnerabilità a tutti i tipi di danni. E qui vi voglio consigliare la super manata potentissima, anche un po' per memare, che ho creato con il signor Giammago di recente, dopo essermi reso conto che la maggior parte delle spell che avevo già pensato e che fra un po' vi faccio vedere, in realtà andavano a costare così tanta magica che non erano efficienti tanto quanto il pugno matto, che fa un po' tutti i danni, però ha un difetto che viene colmato dalle altre magie che ho creato. Danneggia la salute. Prosciuga la vita del bersaglio, sì, ma non la assorbe. La differenza fra il danneggiamento e l'assorbimento sta proprio nel fatto che il danno è fine a se stesso, l'assorbimento è un trasferimento di valore di vita da un bersaglio a noi. E infatti è della scuola di recupero, mentre il resto è distruzione. Poi dipende sempre dal vostro approccio, cosa preferite, avere una sola spell, più di una spell, che costano tanto, che costano di meno, volete investire come me, come vi ho fatto vedere, in tante pozioni per intelligenza e magica fortificata, così da avere ancora più punti a disposizione. Decidete un pochino, però attenzione amici conjurer evocatori, purtroppo non possiamo evocare più di una creatura alla volta senza usare dei glitch, che per lo più ho anche visto sono stati completamente patchati con la remastered. E allo stesso tempo evocarci un set completo di armatura daedrica non è così semplice. Non solo la spell costa veramente parecchio in termini di denaro per lanciare tutti gli effetti contemporaneamente per 2 minuti, ma soprattutto il problema vero è che costerà tantissimo mana, tantissima magica. E se ve lo state chiedendo, aggiungere altri effetti a una spell di evocazione non ha assolutamente senso, secondo me. Rischiamo solo di aumentare i costi senza alcun beneficio. Sarebbe stato carino se avessero un po' cambiato alcune meccaniche delle altre scuole di magia assieme alle evocazioni,
aggiungendo magari come bersaglio la propria evocazione, quindi poter lanciare direttamente sulla nostra evocazione una serie di buff con una spell unica. Sarebbe stato carino, probabilmente folle in termini di costi, anche qui si ritorna a quanto detto poco prima, però peccato, occasione un po' sfumata. Ci dobbiamo accontentare di queste scelte. Adesso, giusto per farvi capire quanto si può spendere, vi faccio vedere questo rituale daedrico con tutto il set, quanto costa. Abbiamo visto 3000 septim e poi 1072 di mana. Può essere ok, ma è una scelta da mago di battaglia, da battle mage. Sicuramente senza glitch avere così tanta magica è improbabile. Per quanto riguarda invece le spell più utili, sono sempre quelle di fortificazione. Vedete, adesso aumento magnitudo e durata. In questo caso il recupero di Giammago è già al 100, quindi si può permettere di creare queste magie. E nello specifico avere fortifica attributo intelligenza e fortifica magica a magnitudo 100 per 2 minuti assieme a tutte le pozioni permette non di rompere il gioco, ma di spingere il potenziale magico al suo massimo. Per raggiungerlo definitivamente bisognerebbe iniziare a parlare anche degli oggetti incantati personalizzati o di oggetti unici che in un modo o in un altro ci permettono di fortificare ancora di più la magica. Badate, sto parlando sempre nel contesto di una build da mago e che quindi ha accesso a tantissima magica, come già spiegato. In alternativa, usare una magnitudo più bassa o anche ridurre la durata è ottimale, specifico soprattutto quando si sta ancora facendo un level up delle scuole di magia necessarie per avere gli incantesimi che ci interessano. Vorrei segnalare anche un insieme di magie degne di nota da unire tutte insieme in un tasto unico, cioè il cura malattie, cura paralisi, cura veleno. Costano veramente poco, sia in termini di magica sia in termini di oro necessario per creare l'incantesimo. Volendo, se avete la magica necessaria, potete anche mettere un disperdi, un cura ferite, un cura vigore. Decidete un po' voi a seconda delle vostre risorse e possibilità. Se avete il rango giusto della scuola di restoration, metteteci qualsiasi effetto benevolo. Io ve lo consiglio, è molto più comodo che stare a fare la ricerca ogni volta del ma devo curarmi un veleno, ma devo curarmi una malattia e via dicendo. In conclusione, parlando di resistenze, ci sono sempre gli scudi. Lo scudo normale è per la difesa fisica, quelli legati a un elemento ci daranno poi immunità a quel determinato elemento, sempre che pure i nemici non utilizzino delle vulnerabilità. Con 100 di vulnerabilità si va a penetrare completamente la resistenza elementale. Ora, questi sono tecnicismi. Se volete investire un pochino negli scudi, sappiate che sono magie che costano tanto in percentuale tra efficienza e durata, quindi fare un super incantesimo come sto cercando di fare io può risultare praticamente impossibile senza usare appunto glitch per avere 18 milioni di magica. Sappiate che magari con l'alchimia e un incantesimo mediocre di questo tipo potremo praticamente diventare immuni al danno, come anche potremmo investire in una riflessione del danno. Ci sono tante scelte, però già vedete, con 2 arcane creazioni possiamo personalizzarci quanto ci pare. L'incantamento ha delle restrizioni abbastanza stringenti, ma partiamo dalle cose facili da comprendere. Servono le batterie, le gemme dell'anima. Le gemme dell'anima che contengono di più sono quelle dell'anima nera. Vi rimando al mio video guida sui 15 doni daedrici, al capitolo di Vermina, perché faccio vedere e spiego esattamente dove e come si creano queste gemme. Una volta ottenute queste gemme bisognerà riempirle con delle anime di umanoidi. Per nostra fortuna, fra banditi, vampiri e negromanti, tutta Cyrodiil è piena di possibili candidati. Avremo così la batteria massima per effettuare
l'incantamento. Attenzione, nelle gemme dell'anima possono finire anche delle anime non supreme ma maggiori, come nel caso di questa gemma dell'anima nera, con la quale purtroppo mi tocca, solo per dimostrazione, incantare questo pugnale da Edrico. La differenza fra l'amuleto di prima e questo pugnale, come detto anche nel riassuntino, è che le armi possono essere incantate con più effetti sempre che si rimanga all'interno dell'energia massima data dall'anima all'interno della gemma che ci farà da batteria. Io credo valga la pena di investire il più possibile in armature prima che in armi, a prescindere dalla vostra classe, perché molte armature uniche saranno livellate, quindi non sarà proprio ottimale prenderle subito. Converrebbe piuttosto avere dei backup, delle opzioni di supporto da parte con incantamenti utili durante la progressione. Non preoccupatevi se non sono al massimo del potenziale. Inoltre non fatevi sedurre dal concetto di armatura. Anche vesti e vestiti, se incantati, sono devastanti e soprattutto ci danno la possibilità di lanciare gli incantesimi all'efficienza massima. Molto spesso ci dimentichiamo che le armature ci mettono un debuff al lancio dei incantesimi. E ricordiamoci anche delle pietre Varla, che ci serviranno assolutamente per ricaricare istantaneamente tutti gli oggetti incantati, distruggendosi nel processo ovviamente, e anche delle pietre del sigillo, e qui si apre un capitolo dell'incantamento a prescindere dall'altare. Come penso ormai tutti sappiate, o la maggior parte di voi perlomeno, le pietre del sigillo verranno droppate, ottenute all'interno dei cancelli per l'Oblivion, una volta che saremmo arrivati alla fine della mappa. La discendente dropperà dal livello 1 al livello 4, la soggiacente dal livello 5 al livello 8, la latente dal 9 al 12, l'ascendente dal 13 al 16 e le trascendenti dal 17 in su. Ogni pietra è unica al drop, quindi l'unico modo per determinare circa l'effetto di una pietra del sigillo è fare save scamming, quindi salvare prima di ottenerla e ricaricare a vostra discrezione. Gli effetti sono unici e soprattutto per le armi permettono di avere delle combo non gratuite ma più facili da ottenere rispetto all'incantamento dell'altare. Non credo ci sia tantissimo altro da aggiungere, se non magari entrare nel dettaglio dei numeri per tutte e tre le arcane creazioni, cosa che non credo di avere il tempo né il modo di fare in questo video, in questo momento. Però se voleste magari approfondire ognuno di questi tre sistemi di crafting, fatemelo sapere nei commenti, magari una guida dedicata per ognuno potrebbe anche scapparci. Fatemi sapere anche se mi sono dimenticato qualcosa che ritenete che vada assolutamente detto e specificato. Grazie per essere rimasti con me fino alla fine, spero che a prescindere se siete saltati qua dall'inizio o meno abbiate trovato utile questa guida. Tiranno matto out, anche oggi da Oblivion Remastered. Questo è quanto, alla prossima avventuriere ed avventurieri.